Ciao amici, benvenuti in questa nuova puntata. Saluta Sofia. Ciao! Ok, cosa facciamo in questa puntata, Sofia? Prendo le teleti. Giochiamo con il Play Doh e il Pongo. Un pongo. Ok, allora Sofia, iniziamo ad aprire la scatola del Play Doh così vediamo un po' che colori abbiamo. Vai, aprili insieme a mamma che così vediamo che colori abbiamo. Ok amici, abbiamo aperto la nostra confezione del Play Doh. Hai aperto tutto, Sofia? Che colori abbiamo? Uno, Dimmi due, un po'. Che Che Azzurro, colori ci sono? giorno, Sì. viola, buona, rosa, blu, rosa, blu, arancione, sì, un bacio, bianco, blu, verde, marrone, giallo, viola e rosa. Ok, abbiamo fatto una carrellata di colori. Qualcuno l'abbiamo sbagliato, però abbiamo... Wow, vediamo cosa c'è dentro. Se riusciamo a tirarlo fuori. Eccolo. Questo che colore è? Muso, No, questo è il blu. blu, Ci fai vedere cosa ci prepari? papà, Stai facendo da mangiare con quello? Stai stendendo la pasta? C'è anche Kira. Viene a curiosare. Brava, metti la formina che così vediamo cosa viene fuori. Bravissima. petto condo, Eh? petto condo, Aspettiamo. sì, Dai, preparala così vediamo un po' cosa viene fuori con quella formina. Rocky viene anche lui a dare il suo contributo. Vediamo un po' cosa è venuto fuori. Che cos'è? cos'è dentro? Un pesciolino. Serino, È venuto fuori un pesciolino. Beh, io direi di provare anche un'altra formina allora. Che dici te? Proviamo la stella? Proviamo la stellina? Prova questo colore qua con la stellina. Sofia, prova questo. Buonetto papà, mamma, buonetto, Lo apro? sì, dopo, sì, quando io, Così vediamo che risultato abbiamo con quella formina, eh. Vediamo, tanto il pesciolino l'abbiamo già fatto. Quindi adesso possiamo provare un'altra formina. buonetto io, Vuoi quello? sì, Eccola qua. Allora Sofia, adesso stendi di nuovo la pasta come hai fatto prima. Stendi la pasta col mattarellino. Bravissima. Stendila. È rimasta attaccata. sì, sì, Stendila. Stendila bene. facendo io, Così, guarda che ti aiuto. Dammi. tieni, io, Ok, adesso prendi la stellina. Mettici la stellina sopra adesso. Sopra così, così. La metti giù e mettiamo la stellina qua sopra. oh, La prendiamo dopo. dopo, Mettici la stellina. Vai, schiaccia bene. ecco, Ma l'hai messa al contrario, così, guarda. blu, Toglila adesso, togli la stellina, guarda cosa viene. ta-da, Hai visto? È rimasta la forma della stellina. Adesso però dobbiamo togliere. Bravissima, hai visto la nostra stellina? aiuta bene, È venuta bene? aiuta, Gliel'hai detto agli amici cosa è venuto? La stellina. aiuta bene, aiuta, Grazie amore. Adesso cosa vogliamo provare come formina? Allora, il pesciolino l'hai già fatto. cosa fa Calvino? È venuto un po' cicciottello, un pesce ciccione.
E cosa proviamo adesso? Questo. La farfallina. Cianaina. Ok, proviamo un altro colore con la farfallina, Sofia, che dici? Cianaina. Proviamo l'arancione? Cianino. Non vuoi usare l'arancione? Cione, sì, cione. Eccolo lì l'arancione, adesso mamma ce lo sta preparando. Ed ecco il nostro arancione. Adesso Sofia, come prima, dove l'hai messo il tuo mattarellino per stendere la pasta? È caduto? Lo faccio io. Ta-da! Bravissima! Aiuto. Brava, brava. Adesso stendiamo di nuovo la pasta. Come prima. Oh, tocca. Si è attaccata? Vieni che ti aiuto. Aiuti. Ti aiuto io. Aiuti. Aiuti. Ok, adesso prepariamo la nostra farfallina. Mettila dal verso giusto, bravissima. Schiaccia forte. Forte, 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 forte. Ecco. Vediamo, toglila. Ta-da. Eccola. Vediamo un po'. Bravissima. Scendo io. Hai visto? Fai vedere agli amici la tua farfallina. Ta-da. Wow. Quindi anche la farfallina è venuta bene. Adesso mettila qua insieme agli altri. Quindi stellina, pesciolina e farfallina. Adesso cosa ci manca? Adesso ci manca il gattino. Tostinino. Quindi facciamo il gattino con il rosa. Vediamo se riesco. Mamma ci aiuta ad aprirlo. Dammi, dammi. Dammi. Adesso te lo dà. Aspetta che ci devi dare una mano a toglierlo. Io taglio io. Eccolo qua il nostro bellissimo. Io. Tra poco mi tiro Rosa. qua dentro. Adesso stendiamolo di nuovo come prima. Vai con questo. Brava. Toglielo un pezzettino perché è tanto. Se riusciamo a toglierlo. Vediamo se riusciamo a toglierlo. Bravissima. Ok, dai. Va bene, usiamo quello che ce n'è un po' di più. Perché quello lì è troppo poco, Vediamo se riusciamo. Come farlo con quel pezzettino? Ma è poco, Sofia. Dobbiamo usare quello un po' più grosso. Allora, Sofia, prendiamo il nostro rosa. Adesso lo stendiamo di nuovo come prima. È toso. Lo stendiamo? Sì. Ok. Adesso prepara il gattino. Prepara la nostra formina. Vai. Schiaccia bene. Ok. Toglila. Vediamo com'è venuto. Ok, eccolo qua il nostro gattino. Fai vedere agli amici il tuo gattino. Mio gatto. È tuo? Mio. Dove lo mettiamo? Insieme alle altre formine. Anche bene. Ecco Nel fatto. frattempo Sofia continua la sua opera con le formine. Abbiamo rifatto un altro gattino. Un tocchino. Un tocchino. Nel frattempo mamma sta preparando una sorpresa per i tuoi amici. Sofia, non metterlo in bocca. Non è da mettere in bocca. Se la metti in bocca No, è troppo. è meglio di no, vero? No. Puoi anche fare delle palline se vuoi con questo qua. Puoi fare delle palline. Io. Vuoi farlo te? Sì. Puoi fare anche una mega pizza grossa grossa. Goscia goscia. Prepara una pizza, facci vedere una grande pizza come viene. Facci una mega pizza, poi la stendi col mattarello. Fai una mega pizza. La stai preparando? Panno papà. Stai preparando la pappa? Sì. Ok Sofia, allora siamo andati a prendere il tuo robot da cucina, così intanto ci fai vedere come funziona. L'abbiamo già visto con gli amici, però
visto che dobbiamo lavorare la nostra pasta, io direi mettiamola dentro, poi gli diamo una bella girata. Che dici te? Ok. Metti tutto dentro, tanto. Tutto, vieni. Te ne do un pezzo. Oh, Oh, è scappato. Vai Sofia, dai. Metti tutto lì. Ok, basta. Basta così. E poi adesso prepara il tuo robottino per girare la nostra pasta. Tieni. Metti anche questo. Intanto abbiamo Rocky che lì che controlla. Rocky, aiutante. Ok, siamo pronti per girare, Sofia. no. Non ancora? Ancora. Non ancora? Ancora. Una sola. Ok, Sofia. Il nostro impasto multicolore direi che è pronto. Possiamo iniziare a girare adesso. Che dici? No. Metti l'ultimo. Metti devi ancora finire? Aine. Ok, metti l'ultimo, il giallo. Adesso prepara il robottino e inizia a girare. Ito. Puntino. Un gatto. Ok, vai. Accendi il tuo robottino. Vai. Accendo il tiro. Acceso? No. Vai, gira, gira forte. Gira, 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 gira forte, gira tutto. Ecco fatto. È già finito. È già finito il nostro impasto. Adesso, prima di metterlo lì, devi però stenderlo. O butti tutto insieme? Niente, abbiamo deciso di buttare tutto insieme in padella. Dovevamo fare una pizza, invece qua sta venendo un mix di alimenti vari. E adesso lì cosa facciamo quindi con quella padella? Oh. Devi ancora finire? Niente, già pronto per il mangiare quindi. Non abbiamo neanche cotto l'impasto e siamo già pronti per mangiare. Ok. Quindi Sofia continua con la sua preparazione. Nel frattempo, come dicevamo prima, mamma ci ha preparato una sorpresa. Io direi di vederla, vediamo un po' cosa ha fatto. Guarda chi arriva, Sofia. Guarda chi sta arrivando. Ta-da! Sofia, guarda chi c'è. Hai visto? C'è un nuovo amichetto. Detto. Mi stai mettendo un cappello? Però. Mi sa che durerà ben poco con te. Vabbè, Mettilo qua. che dire. Noi continuiamo a giocare con il Play-Doh Falli il e con il cappello. nostro Pongo. Tanto Sofia adesso Falli il cappellino. è impegnata Così. con il suo nuovo amichetto. Io. Toh, mettiglielo sopra il cappellino. Tonino. Cappellino è pronto. Cappellino da gnometto alla fine. Un piccolo gnomo, Sofia. Io, Sofia, direi che adesso è arrivato il momento dei saluti. Che dici? Salutiamo gli amici, tanto tu continui a giocare con il tuo Pongo. Ciao. Saluta tutti e ci vediamo alla prossima puntata. Ciao punta. Prenderemo altre formine, altri giochini da fare con il Play-Doh e con il nostro Pongo. Ok. E così insieme prepareremo dei nuovi amici. Ciao. E direi che ci possiamo vedere alla prossima puntata. Punta. Ciao Sofia, ciao amici.